GELLATI GELLATI Oh compa ancora sotto al sole sei? Vedi che agosto è un mese caldissimo Ti può venire la botta in testa L'insolazione Siamo già da gotto Un vaso Tre mucche E un pane integrale Ma cos'è? Di topi di Davide butando Ma compa cosa stai dicendo? Non si capisce niente Hai chiesto che dici? Mamma mia lo sapevo questo sta scherando Delirando Oh per il caldo Io da te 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 tosta vita Basta compa Basta alzati perchè c'è troppo caldo Te l'ho detto agosto è da eliminare Dovremmo passare da luglio direttamente a settembre Yeah S'arripicchio La vita senza agosto dimmi tu che vita è Oh spiaggia attrezzata Auto parcheggiata Hai speso cento euro Neanche fossi a San Trope Nei chiusare a casa aria condizionata Prendo ferie ancora un po' Mi rilasso a letto con un polaretto Ma se prendi il reddito La vita senza agosto A mia misa di lusso Non so Se dirti che noi ci sposiamo Ad agosto Mi hai fatto due ore di discussione sul caldo E poi tu ti sposi in estate Ma mica quest'anno l'anno prossimo Si ma sempre ad agosto Tu mi fai questo sgarbo E te l'ho detto compa che La vita senza agosto A mia misa di lusso Non ce la posso fare Io già ci penso E mi manca l'aria I matrimoni per me sono sauna Pensa a me Ogni giorno sclero perché Lo programmo dal 2003 La chiesa La sala I fiori Le foto Utei Simone Mi fii giubbidone A proposito Simone Ce lo vuoi fare tu da testimone? Si dai Simo No no Dobbiamo andare in macchina Che c'è troppo caldo Andiamo Valosci Ah ora c'è caldo Dai ne guardiamo in macchina E maledette le strade Col clacson delle persone Tutte arraggiate Caputtu Una puzza di frizione E due ore i codaci Con ballazione Non ci piace Fermateca Bada a piedi Faccio prima Non ci credi Ma contento I razzava chiari C'è troppo caldo Non riesco a dormire Simone dove sei? Simone? E ho fatto già cinque dolce Questa notte Io amico il coca